Io devo vendicarmi su Fere, adesso le faccio vedere chi comanda nel mondo Allora, le insegno, le insegno due cosette della vita Sono imprendibile! Dov'è, è già arrivata? Sono imprendibile! Si è esplosato io, sono viva Si, ma ti ho fatto girare Voglio la risata in shorts, voglio, per favore No, lo faccio No! Sei morta? Si